Romolo e Remo, rifiutando di abitare ad Alba Longa senza potervi regnare finché era in vita il nonno, ottennero il permesso di fondare una città nuova nel luogo dove erano cresciuti. È il 753 a.C. È un giorno di primavera e Romolo e Remo, i due gemelli allattati dalla lupa, sono in competizione per capire chi dei due dovrà fondare una nuova città ed esserne il re. Di solito questo è un privilegio che spetta al primogenito, ma loro sono gemelli, quindi la decisione spetta agli dèi. E per conoscere chi dei due avrà la benedizione divina, bisogna aspettare un segnale dal cielo. Lo racconta Tito Livio. Poiché erano gemelli e il rispetto dell'età non poté costituire un criterio decisivo, affinché gli dei che proteggevano quei luoghi decidessero chi dovesse dare il nome alla nuova città e chi dovesse governarla, Romolo occupò il Palatino, Remo l'Aventino, come sedi augurali per prendere gli auspici. Quindi Romolo è là, sul Palatino, dove si vede una palma e guarda verso il cielo. Remo invece è sull'Aventino e sono quei pini che si intravedono dietro le case. Tutte e due guardano verso est, verso il Monte Albano e Alba Longa, la loro città natale. È da lì che arriverà il segnale degli dèi, che faranno capire la loro scelta attraverso il volo degli uccelli. Lo racconta Plutarco. Dopo aver stabilito di risolvere la contesa attraverso uccelli augurali e dopo essersi messi in luoghi diversi, si racconta che a Remo siano apparsi sei avvoltoi, a Romolo invece il doppio. Alcuni sostengono che Remo li abbia visti realmente, che Romolo abbia mentito e che, quando giunse Remo, solo allora sarebbero apparsi a Romolo i 12 avvoltoi. Insomma, la vicenda non è chiarissima. Sembra quasi che Roma sia stata fondata grazie a un bluff da pokerista di Romolo. Magari oggi chiederebbero il riconteggio degli avvoltoi. Più o meno lealmente, però, gli dèi sorridono a Romolo. Spetterà lui il privilegio di fondare la nuova città ed esserne il re. Ma Remo non si rassegna, anche lui è un principe, anche lui vuole la sua città. Questo in cui il 21 aprile del 753 a.C. Romolo si prepara a fondare la città. Grazie alle fonti antiche noi possiamo fare una cronaca dettagliata di quella giornata, che inizia con un presagio favorevole. Romolo, presi gli auguri, gettò un'asta dal Colle Aventino al Palatino ed essa, conficcatasi nel terreno, mise le fronde e divenne un albero. Quindi l'intuizione di Romolo è giusta. Il cuore della nuova città deve essere là dove la lancia si è trasformata in albero, lassù sul Palatino e non sull'Aventino preferito da Remo. E la benedizione degli dèi, rappresentata dai 12 avvoltoi, è confermata. Poi, dopo il rituale della lancia, Romolo passa al rito di fondazione vero e proprio. Il primo passaggio ce lo racconta Plutarco. Romolo dunque per prima cosa scavò una fossa circolare e in essa depose le primizie di tutto ciò che era utile secondo consuetudine e necessario secondo natura. Quindi ciascuno vi gettò dentro un po' di terra del proprio paese natale e mescolarono assieme il tutto. Compiuto questo rituale di unione, Romolo innalza un altare sulla fossa, poi passa a tracciare i confini della città. Poi finalmente venne tracciato il perimetro delle mura. Il fondatore fissò all'aratro un vomero di bronzo, vi aggiogò un bue e una vacca, quindi le guidò lui stesso, tracciando un profondo solco lungo il perimetro stabilito. Il solco profondo è il sulcus primigenius, il primo atto di fondazione vera e propria di una città. Lo è per Roma, lo sarà anche in futuro. E allora dobbiamo immaginarci Romolo, lassù, lungo i bordi del Palatino, che gira in senso antiorario. Dietro di lui degli altri uomini gettano nello scavo delle pietre perché la pioggia non possa cancellarlo e lungo quel solco dovranno infatti sorgere le mura. Poi ogni tanto Romolo solleva l'aratro, è lì che ci saranno le porte della città. Il tracciato disegnato da Romolo sul Palatino ha un nome preciso, è il Pomerium, il confine sacro e inviolabile che non può essere valicato in armi, la cui profanazione va punita. Remo, in segno di scherno per il fratello, avrebbe scavalcato le mura appena erette e Romolo, al colmo dell'ira, l'avrebbe ammazzato, aggiungendo queste parole: "Così, d'ora in poi, possa morire chiunque osi scavalcare le mie mura". Così,
Romolo rimase unico detentore del potere e la città prese il nome del suo fondatore. Per Livio, Roma deriva da Romolo, una delle tante versioni sull'origine del nome.